Vola il jackpot del Super Enalotto che per il secondo appuntamento del mese di luglio metterà in palio una cifra da record, ben 181 milioni di euro. Della sestina vincente non si hanno traccia, infatti da più di un anno. Anche ad Avellino si è scatenata la caccia al jackpot stellare. Considerando l'ennesima estate difficile del calcio, c'è qualcuno che in caso di vincita si dice pronto a rilevare l'OS Avellino. Credo sempre che succeda una cosa bene, al punto che io feci una canzone dedicata proprio all'Avellino, il cuore bianco-verde, che mi ha dato belle soddisfazioni. Però stiamo tutti con l'ansia e tutti in attesa. Dove sarai? Sarò forza sempre Avellino, tatuato anche nel 1912. E se becchi jackpot? Ma cattina Avellino, parola di Felice Cono, me la compro io. Io e il grande Roberto. Un bacio a tutti. Come fa la canzone? Ale ale lupi di Irpinia, si te culore sta bella città. Ale ale si te campiono, cu tutt'amore avimma di fa. Un bacio a tutti. Un bacio a tutti. Grazie.